ci sono scoperte così eccezionali che suscitano un interesse crescente nel corso degli anni. È il caso della villa romana di Sencelles. Le sue vere dimensioni sono rimaste sconosciute per molto tempo. I suoi muri di pietra conservano una delle più importanti testimonianze dell'arte paleocristiana dei dintorni, ma riservano anche alcuni enigmi da risolvere. Vi invitiamo a percorrere il cammino della storia per scoprire un monumento unico, ancora aperto a studi e interpretazioni. Nel XVI secolo, Louis Pons d'Icare per primo identifica a Sencelles, all'epoca un eremo dedicato a San Bartolomeo, situato tra Constantin e il fiume Francolí, una costruzione romana. Cerca de la villa de Constantin se encuentra un muy antiguo edificio llamado Sencelles, que sin duda es obra de los romanos. Nel Medioevo l'edificio aveva ospitato la chiesa parrocchiale del paese di Sencelles, poi abbandonata nel XIV secolo. Questo uso liturgico aveva indubbiamente contribuito alla conservazione di una parte dell'edificio, compreso il tetto, un fatto di per sé eccezionale. Nel 1859 l'eremo, assai degradato, era ormai in disuso. Fu acquistato da Antony Soulet e in seguito trasformato in un casale. Ma qualche anno dopo, nel 1877, inizierà a venire alla luce l'enigma più sorprendente di Sencelles. Hace tiempo había notado que, desprendidos unos trozos de yeso de la cúpula de San Bartomeu, se observaban dibujos. La casualidad hizo descubrir que toda la cúpula era un mosaico de gran relevancia. L'importanza della scoperta richiamò sul posto studiosi quali Bonaventura Hernández Sanahuja e, più tardi, Louis Domenech y Montanet. Nel 1931 l'edificio fu dichiarato monumento storico-artistico. Ma Sencelles mostrò la sua vera dimensione a partire dal 1959, quando fu acquistato dall'Istituto Archeologico Germanico. Iniziò allora un complesso processo di recupero che ha permesso di portare alla luce il suo reale valore. Nel 1978 il governo tedesco donò il monumento allo Stato spagnolo, che successivamente lo cedette al governo autonomo della Catalogna. La villa romana di Sencelles ci offre una storia di misteri e realtà, una storia che ancora oggi presenta vari enigmi da risolvere. Qual era la funzione originaria di Sencelles? Come si è trasformata? Quali sono stati i vari usi dell'edificio? I resti archeologici indicano che in questo luogo, in epoca alto imperiale, i romani avevano costruito una villa. Un edificio rurale dedicato allo sfruttamento agricolo dell'area, situato accanto alla via romana che da Tarraco portava all'interno. Abbandonata e distrutta la villa precedente, in epoca tardo-romana fu eretto un nuovo complesso di cui si conservano alcune delle sale principali e i bagni. A questa fase corrisponde la sala della cupola, l'unica che conservi la copertura originaria decorata con dipinti e mosaici. Su entrambi i lati si aprivano altri locali che formavano il magnifico corpo centrale dell'edificio, affacciato su un'ampia area sistemata a giardino.
Le ricerche sul monumento hanno fatto sorgere varie ipotesi sulla funzione della costruzione. Sansellas era una villa aristocratica? O forse ospitava delle terme? Era una basilica? Una villa incompiuta trasformata nel mausoleo di Costante, figlio dell'imperatore Costantino? La funzione originaria di Sansellas è ancora immersa nel mistero. Il mosaico di Sansellas, un gioiello dell'arte paleocristiana, suscita una continua sensazione di mistero. Appena entrati, alzando lo sguardo, possiamo ammirare la decorazione a mosaico della cupola, ordinata su 3 fasce concentriche culminanti in un medaglione al centro. Un laborioso incastro di 1 milione di tessere che con colori vivaci compongono scene di diverse tematiche. Nella fascia inferiore, sopra la finestra, un gruppo di personaggi assiste a una partita di caccia che si estende ai loro lati. Dalla parte opposta, sopra la porta, è rappresentata la villa, luogo di provenienza e destinazione finale del gruppo di cacciatori. La fascia intermedia rappresenta diverse scene bibliche. Il buon pastore, sopra il personaggio centrale del gruppo di cacciatori. Giona e la balena. I 3 giovani nella fornace. Daniele nella fossa dei leoni. E altre scene perdute o molto deteriorate. La fascia superiore è occupata da 4 pannelli nei quali sono raffigurati dei personaggi seduti su troni, fiancheggiati da pannelli più piccoli con la rappresentazione delle stagioni. I pannelli della primavera e dell'autunno sono i meglio conservati. Sopra, nel medaglione centrale, restano solamente 2 volti che non consentono alcuna interpretazione. Storici e archeologi hanno dato diverse interpretazioni dei personaggi seduti sui troni. Alcuni vi hanno visto la rappresentazione di un progetto imperiale favorito dall'usurpatore Magnenzio, assassino di Costante. Altri una famiglia dell'alta aristocrazia. Altri ancora un'alta carica ecclesiastica. L'insieme decorativo si chiude su se stesso come un universo circolare, un universo aperto a nuove interpretazioni. Scoprire Sansellas significa anche percorrere le strade romane che la collegano a Tarraco e agli altri monumenti dell'importante patrimonio architettonico della zona. Segni di identità culturale, elementi chiave del ricco e complesso mosaico che è la storia. La storia di Sansellas va avanti, ci sono ancora molte cose da scoprire, ma qui vi invitiamo a conoscere tutto ciò che Sansellas ci ha già rivelato.